Io so a me che mi metti in una maniera, in una posizione, tu come ti metti? Come ti trovi a tuo agio? Ma come stai imbacciata? Fisicamente nel parlare stai imbacciata, come ti metti? Come ti metti tu, mettere tu a basta che ti metti e mi fai una bella mossa, per la mossa ti amo pure da sotto, va bene? Appoggia le mani nei fianchi, vai! Giuseppe, ma sono proprio incosciata che non hai detto di sta casa, stai guaiato però? Vabbè, Stefano, ma non è sciolta, mica sei un quale randaggio che devi stare così, ma stai tutto attaccato. Vai Giuseppe, vai. Perché te mi scini sanno Giuseppe? Invece sali tu mi scini, giovane poi. Diamogli un po' di carichiamo, questo è il tempo è più scaricato. Adesso cambiamo posizione, Stefano davanti e lui indietro. Stefano è lì, ma questa che è stica? Stai meno sciolto, va? Stefano addirittura non ti fa proprio vicino. Va, riesce, va, proprio stentata, a malapena, se ma va, va. Brava! E non finisce qua, Soniamo, allora ci vanno andati giù, vieni verso l'occhio, con musci proprio, con negativi! Mi sta sciogliendo, mi sta caricando, secondo me l'ho trasmesso un po', non so, capito, ma a me, di caloria, e le saluti infatti per la temperatura. Che su tutti mio marito non ti poggi su punto, la già così vestita ma già mettere a cantare, tutta è pronta, sto aspettando una scrittura per firmare, non appena che mi danno. Adesso gli farò un invito, però voi guardate l'espressione che mi farà, se l'accettano, suoniamo fuori a remplisca. Mammaletta proprio, mi piace, oddio no, parampietto. Però a me non me lo sta dimostrando. Senti, ma mi senti, non mi dici la buccia. Voglio fare una cosa per caricarlo un poco. Una tecnica maestra. Non conosco tantetta, la so più me le idee, e quell'ira che brillante sono tornate dei tunnelli, a fortuna si è capito, ho pensato lo fa, la fatica che siete? Perfetto, io sono non posso aspettare Stefano a chi sta senza fare da tre volte. Figuriamo se fanno qualche altra cosa più concreta, più essenziale, compagni miei, ma che succede? La speranza te lo anch'io. A papà? C'ha dei pupilli fuori agli occhi, ha fatto qualcuno. Me li devo abbracciare a tutti e due maestri.